sei così altro dal sommo appiglio dalla ragione dallo sbaglio che sei anche me lo sei in quest'ora e dislocato nella parola rivolta senza sosta se il tempo che mi occorre per darti una risposta non prima ti esaurisci sei il modo in cui mi riesce balbettando di arrivare fino in fondo